3 e 2 e 3 e r e i r r r r r r v Senti, lì a me non c'è masturbato se ciò vuole una merda. Andiamo bene. Vediamo poi, in realtà anche io più di 4-5 partite non ne faccio, di solito. No, io più di 2 non ce la faccio, una va bene, due, ma tre è basta. La madonna, oh no. Dopo tre stai a scherzo. Ma certo, già la prima che la vinciamo, ok? La seconda te cominci a far così, la terza mori appena subito atterrato, quindi. Qual era la seconda? La terza è la roba della prima. Vabbè, ha beccato il camper di merda delle schede. Ah, sì. E quando ci scommettete che sta partita è da spammoni? Molto probabile. Da vieni? Banana. Banana unana. E alla squadra c'è una banana unana. Ma dopo non si potrebbe fare la banana squad? No. No, dopo io me ne ho andato sorrindo, basta. Gli ho fatto contenti, con tre farsi che basta. Noi ci vediamo fra un anno sul resto. Ancora? Ma tutti qua vogliono venire. Wow, snicciano, snicciano. Non voglio snicci. E' un po' solo? No, ce n'era un altro, ma mi ha dovuto hit up per forza. Le regalo a mio nipote che diventano banconato. Oh, ma c'è questo, c'ha già il barret. Fallit. Manco te lo meriti. Non lo uccidi, non lo uccidi. Ci serve per avere la cassa. Ma va? Ma va? Ma va? Puta. Era qualcosa di buono in the cassa. La merda? Perfetto. Proprio guai. Ah, ce l'ho già la mitrailletta blu. Ancora normale. Allora, non mi fa sanire, mannaggia. Ok, ora si. Cambio dell'amicizia. C'è gente qua a Borgio. Chiedete qua sopra, va bene, scendete. Onda. Eh, scendo, sto scendendo. Un atterrato. Ah. C'è uno verso quella casa lì piccola. C'è altra gente? Occhio. Però non so esattamente dove. Ho ucciso palla a cannone. Guardate che mi do... Ah, ok, è sotto qua. Morto. Ezz. Tu sei forte. Troppo, zì. Non è vero mai, provo qua. Ma non è vero io. Ho ucciso un abbo. Ho 10 kill da squadra, bada. 11. Ne vedo 10. Quanti kill c'hai? 3. 5. Onda. Io 3. Ma c'è un tizio. Un pesciolino di merda era. Non lo scordano, è la chi lo può portare. Porto portarlo io, posso portarlo io. Dai, regà. No, no, togli un attimo. Esci un attimo. Scusa. No, Alf, pure tu. Voglio il mio colore bello. Perfetto. Sarebbe molto più visibile. Ovvio. Faccio pure io. Ma? Scontri aerei. Ah, oddio, l'ho visto. Onda, spara. Onda! Spara! Pure lui! È cattivissimo! Sono 3, sono 3. Qua sotto. Ti piace il pad, eh? C'è un altro, c'è un altro. Beh. Ma mi fai da fotte tutti, che palle. Marta. C'aveva la cosa di mida, quello stronzo. C'è onda l'ha triturato. Ma eccola qua. Porco tu. C'è un medici, tonda! Qui! Io c'ho tutto a livelli di scudi. Ti posso riportare 200 di vita. Tranquillamente. Hello? Non avevo una roba di... A di mida, sì. Vieni. Gildone. Tu l'avete... Me? Colpi di cecchino. Eh, sì. Tieni. Matic it. Ok. Ti ho detto, c'hai colpi d'assalto? Fino a tipo 100? Orco 2. Grazie. Orco 2, 100. Andati. Comunque quello lì è andato con una cattiveria. Porco giuda. Poi c'è un altro Barret per chi lo vuole. Jumbo! Tieni questo scudone. Dov'hai? Ok. Ok. Colpi per il pompa, regà. Ok. Sì, tieni. Ti ho detto altro scuso, stavola. Ti ho passato uno scudone. C'è questo? Colpi di pompa, onda? Ne ho dati io. Ah. Dov'è? Perché non lo vedo. Perché non lo vedo? Se magari te giri. Bene, vedo una... Ehi! Oh. Beh, chiamola torri di controllo, torri di controllo. Pronto, possiamo atterrarlo, eh? Alf, vai! Alfa, mettiti seduto. Le aspettiamo. Un messaggio. Un messaggio. Oddio! È ciò togono da questa distanza. Easy. Ma dove stanno? Eh, là dietro, era. Ah, non ho già visto, eh? Vabbè. Eeeh, ci sparenno. Sotto, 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 scendi, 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 scendi. Caterraggio. Caterraggio. Qua notà cinque headshot. Qua notà cinque headshot. Alla, quella con la skin dello Yeti, lì, del nodo dello Yeti, del Mammut, c'è il Barret. Di occhio. L'altro è il Donut. Scesa giù. Uno l'ho visto entrare nel negozietto lì. Eeeh, gli altri non lo so. Uno è in fondo sotto quel gazebo. E' il Barret. E' che qua si doveva chiudere la segna? Eh, infatti, è un punto troppo... Che mi sta sparando? Non lo so. Ah, sopra la montagna è dietro. 22. Ah, scio, cazzo. Nella. Madonna, con l'R c'è una mira della Madonna. Ho notato. Hai visto i bastardi dove sono andati? Il Mammut e l'altro. Io andrei a prendere l'airdrop qua. Andrò a prendere l'airdrop qua. Non ci serve forzatamente, però possiamo prendere. Io la voglio. Comunque ho una jump, eventualmente. Io pure, io pure. Ok. Dove è sto a airdrop? Ma? Preso. Ma dove cazzo stava andando? Ma di che cazzo ne so. Ha dato la UG... Viola. Mia, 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 mia. Avrei so' onda che c'aveva lo scar silenziato che è una merda. Ah, blu. Rip. Oh, oh, mi ha stavanti. No, sono scivolato, se no non miravo col cecco. No, c'è la trottola. Sono un botto, regà. Quattro, quattro, quattro. Quattro, quattro. Mettì due, via. Raga, hanno restato a brughiere. Qua ro' alf. Ma che prendono sempre me? Hanno restato a brughiere, regà. Ok. Atterrato uno. Atterrato uno dietro la pietra. Oh, io la push. Venite qua, va. Vaffanculo. L'ho finito con la terra. Terra uno. Arrivo. Arriva un altro. Marti. Che teamwork. Uno in acqua dietro, verso la diga. Una banana. Aspetta che c'è la roba di brutus, io lo vi io. Atterrata la banana. C'è altre due jump se volete, regà. Ok. Curatevi, curatevi. Io sto facendo un po' di upgrade. Colpi. Regà, quando volete io metto la jump. Da quanto pare. Mammo. Niente qua sopra, regà. Che spammo di brutto. Una terra, regà. Nice. No, non mi spara stronzo. Dove sta la jump? Eh... La sopra. La trova... Dietro, dietro, dietro. Regà, ce l'abbiamo due dietro. Due dietro. Due dietro qua. Senza scudo. Atterra uno. Atterra uno dietro. Pure l'altro, c'è alfa? Non lo so, io uno l'ho visto, l'ho finito già. L'altro non so dove sia, sinceramente. Onda, vuoi un ocellino? Onda, aspetta un ocellino. Quello, ascellino. Mammut, 126. Più doppio, 25. Mortissimo il Mammut. Aia. Regà, madonna. Ho sti colpi che non entrano. Che palle, oh. Una safe, ragazzi. La safe che fa male, raga. Occhio, occhio. Madonna, un fastidio allucinante, oh. Che fa una jump? In mezzo al corpo ce l'avevo, i golpi. Vieni qua, non dà, la jump. Sì, ma quello. Non dà, tanto sta arrivando. Fastidio però allucinante, oh, questo dittimo, madonna. Alf, dietro. Listo. Guarda. Nel laghetto sotto, uno. Atterra. Nice. Altri due qua sotto. One shot, one shot. One shot tutti e due. Sto cercando di salire. Terra, uno. Quello che stava vilfightando con te, Jumbo. L'ho messo a terra. Terra. Messa. Manca ancora uno che stava in questa zona dove state voi e gli altri non so dove siano. Sta qua sotto, sta qua sotto, raga, sta qua dentro. Andà, occhio. Occhio. Bello. Curati, curati. Io c'ho solo uno scudino per dargli, eventualmente, non ho altri. Eh no, lì c'era un medica, c'era un medica. No, no, c'ho cinque scudini, raga. Madonna, raga, 30 kill. Madonna, 25, vada. Da, da canale. Io vedo 25, io vedo, io vedo 25 kill di squadra. Anch'io, ma mi sa che sono 30. 23 kill io vedo. 23 kill vedo. Oh, io c'ho 9 kill. Raga, dobbiamo pusharli questi, voglio. Eh, raga, io c'ho, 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 c'ho 8 kill io. Io ho 9. Donna, raga. Vincite qua, vincite qua, vincite qua. Qua, metto il ping. Qua. Mi sa che sono sopra la montagna. Dici? Sì. Ti ha sparato? Uno giù, uno giù. Uno sotto, uno sotto, uno sotto qua. Ah, che ho visto? White, white. Eh, con un amico. Non so dov'è l'amico. Buona, raga, buona, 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 buona. Bende. Non ho più jump io. Neanch'io. Ce l'ho io, tieni, jumbo, vieni qua. Vieni qua che te lo do la jump. Vai là, butta la terra, butta la terra. Le bende, raga, ce la vede? Sì, sono lì per terra. Eh, sì. V1 comunque. Troppo la jump. Sta là dentro, jumbo, sta dentro là. Io lascio il barrot. No, che cazzo. Non ho razzi. Tengo il barrot. Raga, la metto qua. C'è uno scudone qua sotto, se volete. Vabbè, amen. A me non so. Trovato? Da voi, qua sopra? Visto, visto? 31. Mi ha atterrato, però è one. Cioè, non è one. Gli ho tolto un bel po'. Ce la potete fare? Uno di vita. Volato, volato, arriva da me. Non lo vedo più, però sta qua sopra, sta qua sopra. Bello! Madonna, raga! Madonna, regà! Io 9! Madonna, che partita! Bada, ragazzi! Forco tu! Ciao YouTube! Mamma mia! Bada che partita della Madonna! L'avevo detta che la terza partita andava bene! Stavissime partita! 10 kill! Io 9! 12! 13! 23! 1! 15! 16!